Forza, forza dentro Forza, forza dentro Forza, forza dentro Forza, forza dentro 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 Forza into Forza dentro Forza dentro Forza dentro va bene, va bene, va bene, è meglio che, però se mi passa, va bene, va bene, va bene, no, no, ma lo so, lo so, è che non ci pensi quanto inizia tutto ma dopo te, per me, fai, mi due punti e basta, non ho fatto va bene no, guarda guarda, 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 guarda guarda, guarda, guarda bravo, lo sapevo grazie no, no, ma mi sono fermato perché non ce la facevo più questo deve essere chiaro mi sono fermato che nome di merda che mi sono fatto stravecchio brava si ce l'avevi vista che mi sbattiscono buona nuova buona nuova buona nuova buona nuova Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.